pubblicizzavano la propria attività attraverso il web, ma quei bed and breakfast erano totalmente sconosciuti all'erario. Gli incassi non venivano dichiarati, nemmeno i nomi dei turisti che vi alloggiavano. A finire nei guai tre improvvisati albergatori di Marghera, Caorle e Sottomarina. Per loro una denuncia per evasione fiscale e una serie di imminenti accertamenti da parte del fisco. Si tratta per lo più di appartamenti messi a disposizione di qualche turista attratto dalla vacanza low cost. A Marghera per avere una posizione logisticamente comoda per raggiungere Venezia, negli altri due casi invece per poter contare sulla vicina spiaggia. Polizia, carabinieri, guardia di finanza hanno passato a setaccio alberghi, stanze e appartamenti di tutta la provincia per controllarne l'adeguamento alle normative di settore. Nel mirino non solo eventuali reati penali, ma anche tasse imposte, normative di sicurezza e igiene. Per individuare gli obiettivi si è partiti dagli annunci online e pure dalla pubblicità dei quotidiani, scoprendo che alcune realtà non avevano alcun tipo di licenza. Complessivamente sono state 58 le strutture ricettive controllate, 132 le persone identificate. Altri 4 gestori sono stati denunciati per non aver dichiarato alla questura i nominativi dei propri clienti tra Venezia, Marghera, Jesolo e Chioggia, mentre un albergatore è stato denunciato per una violazione delle norme in ambito urbanistico.